Adulci! E tu resti pregato! Ok, so, bambini, kinder, kids, niniose! Matizia! C'era per chi? E tu! Lexi! Lexi! Vai! Lexi! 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 Lexi, torna a casa Lexi! Rin-tin-tin non c'è? Where is your sister? Sleepy, sleepy! Sì, sì! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Bravo, bravo! Applauso, felice! Bravo, bravo! Bravo, Renzo! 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 Oh, no! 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 No! Oh, no! Oh, no! Oh, no! vincere eeeh bravo bravo